innamorerai. Disco Re, la tua dolce musica nel clou. Quanto amore, quanto sentimento, quella dolce, dolce emozione che vi fa prendere la metropolitana nel culo. Bene. Benvenuti a questo nuovo appuntamento col disco retto. E come ogni sera, siamo qui per leggere le vostre calde, calde, calde lettere d'amore. Come quella che ci arriva dalla nostra ascoltatrice Kaiser Zozza. Ed è dedicata al suo ex fidanzato Hannibal Scroter. Ma chi è? Caro Hannibal Scroter, ti scrivo questa lettera mentre sto torturando un giapponese che voleva sniffare le mie mutande sgommate. Caro il mio Hannibal Scroter, ricordo ancora con commozione il giorno del nostro primo incontro. Maggio. Io stavo strappando le ali a dei cuccioli di pinguino storpi. Che merda! Che avevano appena perso la madre, stuprata e poi uccisa da un nazista di 94 anni. Che storia è! Quando all'improvviso ti notai in lontananza, mentre friggevi le palle del tuo vicino di casa per farci una carbonara. E in quel preciso istante capii che eri il cannibale che avevo sempre sognato. Ah, quanti dolci ricordi da quel giorno. Come quella volta in Uruguay, quando cavasti l'ano di Cavani dalla bocca di un caimano. O l'estate che passammo nel deserto del Sahara, quando tu mi insegnasti a dissetarmi dalle palle di cammello come si fa con le noci di cocco. Ma no, che ricordi indimenticabili. Ed è memoria di quei giorni felici che voglio dedicarti questa canzone. Disco Re, la tua dolce musica nel clou. Seconda parte. Mi son strappato i peli del naso. Non avevo più peli nel culo e nel cazzo. Ed ora che non ho più peli nel cazzo, nel culo e nel naso. Più che cazzo strappare. Ah, il vero amore, il vero sentimento. Stiamo leggendo la lettera di Kaiser Zozza dedicata al suo ex fidanzato Hannibal Scroter, che continua così. Eh già, caro Hannibal Scroter, sono stata davvero, davvero innamorata di te. Purtroppo ultimamente hai deciso di diventare vegetariano e ora ti limiti a mangiare solo i peli delle palle. Per questo ho deciso di lasciarti e mettermi con un thailandese che si è fatto trapiantare una cappella al posto dell'occhio sinistro. Sono certa che capirai. Con affetto, tua Kaiser Zozza. PS, lo sapevi che se lasci le palle a macerare per una settimana poi ti esce la sbocca alcolica? Ah, il vero amore, il vero sentimento. Purtroppo anche per oggi siamo Jill, giunti, sacco di merda, sto tornando in Italia e ti apro il culo Call of Duty al termine del nostro appuntamento. Ma prima di salutarvi vi ricordo l'indirizzo mail al quale potete inviare le vostre calde, calde lettere d'amore. Bella! Bella! Un dramma, questo è un dramma, ragazzi, non ce la facevo. Cerco un centro di gravità permanente. Nel deserto del Maghreb, con un cammello e un mazzetto di cobra nel culo. Zanne di mammut. Mammut. Sei forte. Nigeriani vigorosi, furbi, sventra, grilletti, ganesi. La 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 la. Vai, vai, vai. Facci sentire. Mi domando come fanno le donne che tornano dall'Africa gonfi di sbatti. Oh, sembrano santi.